Sei il trappolo, azzorro! Quattro contro uno. Credevo che gli Yaki fossero più coraggiosi. Sei pronto, tornato. Prendi questa! Sogni d'ordine! Allora, che cosa ne pensate? Grazie! Te lo vedrai con me adesso! Dunque, sei tu il grande capo degli Yaki? O dovrei dire il grande capo dei ladri? Sai una cosa? Indossi abiti proprio strani. Sei forse qui per ballare? Ballare? Oh, sì! Io adoro ballare! E tu? Forza! Più veloce! Più veloce, amico mio! Più veloce! Su, impegnati un po' di più! Ehi, Yuma! Sicuro di voler fare da solo? Ultimo tentativo! Qua, avanti! Zorro! Figuriamoci se non c'era di mezzo lui! Ci rivedremo, Zorro! È una promessa! Ne sono più che sicuro! Oh, signorita Ines! Sono venuto a strapparvi dalle grinfie di questo spietato e orribile Zorro! No, vi sbagliate, capitano! Zorro non ha nulla a che fare con questo attacco! In realtà, sono stati gli iachi a rapirmi! È la verità! Zorro non ha fatto nulla di male! Ma è chiaro che resta comunque un pericoloso bandito! Oh, capitano! Ho fatto tutto il lavoro per voi e siete lo stesso arrabbiato con me! Lanceri, prendete quell'uomo! All'attento! Oh, no! Attenti! Ditevi, capitano, vi piace il rodeo? Perché me lo chiedi, Zorro? Mettila! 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 Capito? Mettila! García! Raduna queste bestiagge! Che parole con Celes! Raduna queste bestiagge! Signor, sì, signore! Adios, capitano! E buon divertimento! Andiamo, Tornado!